Quando torni dalle vacanze e le tue fotografie di viaggio non ti soddisfano? Conciliare le esigenze della travel photography col godersi una vacanza in famiglia o con gli amici può essere difficile e portare a tensioni, se non addirittura a litigi. Spesso poi le condizioni delle location che abbiamo scelto sono diverse da quello che avevamo immaginato o che speravamo. In questo tutorial, prendendo spunto dal mio recente road trip sulla costa est degli Stati Uniti, ti racconto come affrontare al meglio la fotografia di viaggio e come trasformare condizioni avverse in ottime opportunità per fotografare. Ciao, sono Mariano di videozappo.com. Il lavoro come fotografo di viaggio è stato il primo che mi ha permesso di vivere esclusivamente di fotografia. Ancora oggi sono appassionato di travel photography e ogni volta che vado in vacanza non perdo l'occasione per scattare qualche bella foto. Oggi ti racconto come è andato il mio ultimo viaggio negli Stati Uniti e come ho risolto i vari imprevisti e le condizioni parecchio lontani dall'ideale che si sono manifestate durante questo road trip. L'organizzazione del viaggio è ovviamente molto importante e darò per scontato che la tua vacanza, il tuo viaggio sia organizzato al meglio, ma bada bene che al meglio non significa perfetto e non significa neanche bene alle volte. Per esempio, questo road trip negli Stati Uniti l'avevamo programmato per la fine dell'estate, un periodo nel quale il tempo sarebbe stato bello, le giornate ancora lunghe, non avremmo incontrato nebbia e verso la fine del nostro viaggio poteva esserci anche del foliage da fotografare in posti che ci interessavano. Purtroppo però, per cause di forza maggiore abbiamo dovuto rimandare questo viaggio e l'abbiamo dovuto rimandare in un periodo lontano dall'ideale, l'inizio della primavera, che in quest'area degli Stati Uniti può riservarti, e ci ha riservato, delle belle sorprese. Dunque, eravamo organizzati al meglio, ma lontani dall'ottimale. Nell'organizzazione cerca di considerare le esigenze di tutti. Se sono tutti fotografi quelli che partecipano al viaggio o alla vacanza, non c'è nessun problema, le esigenze probabilmente si sovrapporranno e saranno ampiamente condivise. Ma se non tutti amano far foto, devi comunque considerare le esigenze degli altri e cercare di conciliarle con quello che tu vorresti fare. Ti faccio un esempio: il tramonto piace a tutti, per cui se sei furbo ti trovi un posto dove arrivare all'ora del tramonto, tutti quanti saranno felici di guardarlo e magari sulla strada del ritorno ti ritrovi a scattare l'ora blu. Ti faccio poi un esempio di questa tecnica applicata nella pratica. Stesso discorso la scelta dell'hotel. Se si viaggia tutti insieme, è brutto lasciare gli altri a piedi, per esempio, perché tu vuoi andare da qualche parte a scattare qualcosa. Per dirti, io a Belfast mi sono scelto questo albergo qua perché si trova a pochi passi da Belfast, dall'altra parte del ponte. Ci si arriva praticamente a piedi, ma soprattutto a piedi io posso raggiungere questo punto qua, questa zona qui che era una decina di minuti dall'albergo, e da lì io ho una vista, vedi, sul mare, sulla baia, che mi avrebbe permesso di scattare foto al cielo stellato. Purtroppo, quando sono arrivato a Belfast, questa condizione non c'era e di conseguenza questa cosa non è servita sostanzialmente a nulla, però mi ero organizzato e la stessa cosa ho fatto a Bar Harbor, cercando di avere un hotel in un posto che mi permettesse di essere completamente indipendente dagli altri, che così potevano tranquillamente andarsene a cena, fare una passeggiata, spostarsi in centro, andare in un altro paese perché avevano l'automobile a disposizione e io ero assolutamente autonomo nel fare quello che desideravo a pochi passi dal posto in cui alloggiavamo. Ti consiglio anche di scegliere un veicolo adeguato al numero di persone, abbondante, perché gli spazi stretti sono una causa di attriti, ma soprattutto ti fanno perdere un sacco di tempo. Se ogni volta che rientri in macchina perdi 10 minuti perché devi rimettere a posto tutto, altrimenti la borsa non entra nel suo posto, farai innervosire gli altri che magari questa esigenza non ce l'hanno. Guarda che macchina che avevamo preso, è gigantesca, e considera che noi eravamo in 4, vedi, tutto questo spazio qui davanti mi permetteva di
buttare la borsa lì sopra, appoggiarci la giacca, la macchina fotografica sopra, insomma non dovevo mettere a posto nulla, in un istante eravamo tutti in macchina pronti di nuovo per partire. Lo scopo, tra virgolette, fotografico di questo viaggio, per quanto mi riguardava, era quello di fotografare un paio di fari. Considera che questi erano tutti posti che io conoscevo perché questo stesso giro l'avevo fatto nel 1989 per una rivista di viaggi e volevo scattare alcune foto che mi sarebbero tornate comode per altre cose, ma anche una serie di foto di contorno a documentare questo itinerario e per cogliere le varie opportunità che ci sarebbero state. In particolare mi interessavano due di questi fari, adesso te li faccio vedere. Il primo è questo qua, che si trova su questa piccola isola. Ora purtroppo quello che è cambiato è che mentre un tempo qua si poteva venire con la barca, si attraversava questo pezzettino di mare, adesso praticamente la cosa era impossibile e dunque il posto migliore per fotografare era questa punta qua, da dove poi ho effettivamente scattato. Arrivando qui, siccome era presto, ci siamo fermati a mangiare e esplorando questo paese c'era questa azienda che scava sabbia e c'erano questi mucchi molto belli, e questo per dirti che alle volte vale la pena guardarsi intorno perché da lontano si vedevano queste gru. La curiosità mi ha spinto e tutti quanti insieme siamo andati a cercare, a vedere che cosa ci fosse, ed effettivamente il posto era molto particolare e si imparavano anche una serie di cose dai vari cartelli che erano esposti fuori. Dunque val sempre la pena tenere gli occhi aperti e cogliere le varie opportunità che ci sono. Ma torniamo al nostro faro. La foto che volevo scattare era questa qua, che ha un tempo di esposizione estremamente lungo, vedi, siamo praticamente a 5 minuti abbondanti, e per raggiungere questi tempi così lunghi c'è una tecnica specifica. Te ne parlerò prestissimo qua sul canale, dunque iscriviti. Ma il problema qual è? È che 5 minuti sono lunghi e là c'era un vento impressionante, per cui mio malgrado ho dovuto abbassare il più possibile il punto di ripresa, e vedi come mi sono messo con lo zaino appeso qui al cavalletto, ma che tocca terra, in maniera tale che il vento non potesse spostarlo. Se io avessi alzato il cavalletto, lo zaino non avrebbe venuto fermo, ma il vento avrebbe spostato lo zaino perché era veramente molto forte. Dunque ho fatto questo compromesso abbassando il punto di ripresa. Il secondo faro era questo qui, e qua c'è stato un primo problema. Fortunatamente non era uno di quelli che mi interessava di più, era diciamo al gradino inferiore nella scala delle priorità, ma purtroppo siamo arrivati un palino tardi e questo ha comportato un problema. Vedi, qua c'è il parcheggio, il faro si trova qua giù, il punto di scatto che io volevo era circa questo. Purtroppo abbiamo cercato di passare da questo lato, ma una delle persone che era con noi non riusciva a fare quel sentiero perché era effettivamente un po' complicato, anche se dalla mappa questa cosa non sembra, per cui siamo dovuti tornare al parcheggio, fare tutto questo giro e poi affrontare questo percorso che, visto qua, sembra semplice, ma in effetti cammini su quei giganteschi sassi, e fatto sta che abbiamo fatto tardi. La foto che volevo fare era questa qui, la luce che avrei voluto era quest'altra, il risultato purtroppo è stato questo. Sono arrivato troppo tardi, non era colpa mia, magari se ero solo ce l'avrei fatta. In questi casi è fondamentale restare tranquilli e non recriminare, perché non succede assolutamente nulla, non cambia assolutamente nulla. Se t'arrabbi o non t'arrabbi, sempre con questa foto tornerai a casa, per cui tranquillo e sereno, gestisci la situazione e porta a casa il meglio possibile. Il faro successivo, questo qua, per me era molto importante e anche importante a livello storico, dunque ho cercato di organizzarmi al meglio. Siamo arrivati con discreto anticipo all'ora del tramonto e il tramonto, come ti ho detto, piace a tutti, per cui sereni e tranquilli ci siamo guardati il tramonto. Io ho avuto il tempo di preparare la foto che volevo, che era sostanzialmente questa qua, con il sole che se ne va a scomparire dietro al faro, scattata esattamente nel momento giusto, quando il sole stava scendendo sotto all'orizzonte, in maniera da avere questo effetto sul sole. La lampada del faro che era già accesa e che in parte rifletteva anche il sole che ancora arrivava, insomma erano le condizioni in cui volevo scattare questa foto. Anche qua avrei potuto scegliere di far altro, e qui
ci sta che ragioni un attimo quando arrivi nella location che hai scelto, perché per dirti, a me una foto che sarebbe molto piaciuta fare a quell'ora era questa qua, ma questa foto necessitava di essere scattata da lontano. Ti faccio vedere qua sulla mappa, vedi, questo è il faro. Quella foto è scattata non proprio qua da dove l'ha segnata Google Maps, ma più o meno qui da questo parcheggio in questa direzione. Dunque è molto lontana e qua scattata con un teleobiettivo. E siccome il vento là si muoveva spesso a raffiche e io avevo un istante esatto in cui avrei dovuto scattare, ho preferito non rischiare e fare quella che invece era la scelta più conservativa, più sicura, perché potevo stare bello basso ed ero riparato dal vento dalla casa del guardiano del faro. Questo per dirti che quando arrivi sul posto hai un programma, sai quello che vuoi fare, ma guardati intorno perché potrebbero esserci delle opportunità e valutale bene queste opportunità, perché magari la scelta che avevi fatto a tavolino è quella giusta o invece potresti trovare qualcosa di meglio. Arrivare e iniziare a fotografare nella fotografia di viaggio, secondo me, è una delle cose più sbagliate che si possa fare. È bene guardarsi intorno, capire la situazione, rendersi conto di come è differente da quello che avevi visto in fase di programmazione e cercare di adattarsi al meglio a quelle che sono le condizioni reali che hai trovato. La mattina successiva era programmato quest'altro faro cui tenevo abbastanza perché ha avuto una storia piuttosto complicata, è stato spostato, insomma una storia interessante, ma purtroppo il meteo era terribile, luce piattissima, cielo nuvoloso, qualche gocciolina di pioggia, non la situazione ideale, faceva anche un freddo imbarazzante. La soluzione per cui ho optato è quella di scattare per il bianco e nero. Questa in particolare è una di quelle che preferisco. Scattare per il bianco e nero che cosa voleva dire in questo caso? Di non perdere per nessun motivo dettaglio sul cielo, dettaglio sulle nuvole, perché lavorando in post-produzione sarei stato in grado di tirar fuori dettagli da quelle nuvole, ma se le avessi bruciate, cosa piuttosto semplice in questa condizione, perché qua praticamente non c'era alcuna luce, così come da questa parte, perché qui c'era questo bosco piuttosto fitto, invece il faro e questi alberi erano illuminati da questa luce diffusa del cielo, dunque l'attenzione specifica nel non bruciare le alte luci sul cielo e scattare per poi post-produrre in bianco e nero è fondamentale. Quando sei lì, avere un piano, sapere quello che poi vorrai fare per venire fuori da quella scena che t'assicuro non aveva assolutamente questo impatto visivo. C'è stato poi quest'altro assolutamente deludente perché oltre alle condizioni di luce terribili anche il faro stesso è piuttosto bruttino e soprattutto impossibile da fotografare, perché vedi il faro sarebbe questa cosa qui dietro, ma da questo lato non si riesce a fotografare, dovresti andare dall'altra parte, è tutta proprietà privata, insomma. È una foto venuta male, abbiamo semplicemente perso tempo, ma stavamo andando verso l'Acadia National Park, dove anche qua le sorprese non sono mancate. C'era questa spiaggia che era molto bella, molto scenografica, gran bel posto, siamo stati tutti benissimo, io ho fatto un sacco di foto a lunga esposizione mentre gli altri magari prendevano il sole o comunque passeggiavano, e stessa cosa per questa costa, vedi questa è la stessa spiaggia. Io mi sono un po' avventurato su questi scogli non sempre semplicissimi da raggiungere, ma tutti i miei compagni di viaggio erano comunque tranquilli perché c'era tanto da passeggiare, tanto da vedere anche con percorsi piuttosto semplici. Il problema però era questo qua, questi grossi birilli arancioni, perché l'attrazione principale dell'Acadia National Park, la Kodiak Mountain, era chiusa, cioè la strada d'accesso era chiusa, per cui era raggiungibile sia a piedi ma in mezzo al fango, ed era un percorso molto molto lungo, erano circa 6 miglia dal punto in cui era chiusa. Dunque una passeggiata esagerata in condizioni disagevoli, e in questo caso quello che ti consiglio è di improvvisare. I visitor center sono una fonte inesauribile di informazioni e di alternative, e così è andata. Sono andato proprio al visitor center e ho chiesto che cosa fosse aperto, cosa si potesse fare, e mi hanno consigliato uno stagno, il Jordan Pond. Si tratta di questo posto davvero bellissimo, fatto sta che era una passeggiata piuttosto lunga, vedi il giro da fare è
questo qui e ci va un po' di pazienza, perché seppure non è lunghissimo, mi sembra fossero 4 o 5 miglia, ha dei passaggi non proprio semplicissimi. L'ho affrontato, diciamo, coinvolgendo un po' con l'inganno i miei compagni di viaggio, perché sapevo che era una bella esperienza, ero convinto che gli sarebbe piaciuto e alla fine che cosa mi hanno detto? Che se avessero saputo com'era non sarebbero probabilmente partiti, ma ora che l'hanno fatto erano tutti quanti felici di averlo fatto, perché c'era sì qualche passaggio un po' critico, ma c'erano dei panorami davvero bellissimi. A questo punto abbiamo cominciato a tornare verso sud dopo un'ultima visita a questa spiaggia meravigliosa, abbiamo fatto una tappa intermedia e poi siamo arrivati a Cape Cod. Qua il meteo non ci ha affatto aiutato, ma anche qui ti consiglio di cogliere le opportunità, nel senso che la nebbia è comunque un clima affascinante, crea un'atmosfera particolare. Certo, a un certo punto stanca, però l'ora blu è sempre una bella opportunità e anche qui, con un po' di pazienza, qualche bella foto riesce a portarla a casa. È chiaro che il clima non ci ha aiutato, guarda qua, tempo grigissimo, posti che sarebbero stati anche carini da vedere, ma non si vedeva più lontano di una ventina di metri. Anche a Provincetown, in cima a Cape Cod, stesso clima, Plymouth, sempre nebbia, questa era la condizione che c'era, questo quello che abbiamo trovato. Qualche bella foto comunque, sfruttando le ore giuste si riesce comunque a farla. Le dune vicino a Provincetown sono molto belle, vale la pena senz'altro passarci. Andando verso Boston, giro per andare a vedere le balene, una cosa da turisti, ma è sempre una bella emozione vedere a 20-30 metri questi animali giganteschi. E poi siamo arrivati a Boston, dove abbiamo sostanzialmente fatto i turisti, ma anche qui se ti organizzi qualche bello scatto si riesce a fare pur da turista. Nella nostra visita all'MIT, visita fra le altre cose interessantissima, mentre i miei amici si trovavano qua al Coop, ovvero al negozio che vende gli articoli del MIT, a fare shopping sostanzialmente, io mi sono appostato fuori perché avevo subodorato la possibilità di fare questo scatto specifico. L'aeroporto era a pochi passi, qui sopra passava una rotta utilizzata per il decollo in quel giorno e di conseguenza ho cercato di fare questo scatto e fortunatamente l'ho portato a casa presso a poco come lo volevo. Non contento, poi la sera mi sono organizzato per il tramonto, dove appostato diciamo sul molo davanti al porto ho avuto l'opportunità di scattare queste foto sia al tramonto, che come ti ho già detto piace a tutti e di conseguenza non è certo difficile convincere i tuoi compagni di viaggio a godersi questo momento in un bel posto, ma poi tornando sui nostri passi, vedi la strada praticamente ti porta qui dietro, insomma c'è parecchio da camminare per arrivare alla metro che sta dall'altra parte su questa sponda di questa insenatura. Ho scattato tutte queste altre foto con questa tecnica che prevede una serie di scatti in bracketing, ma che è molto veloce perché io avevo il cavalletto già montato, poggiavo, mettevo a fuoco e in un istante portavo a casa questo tipo di immagine che richiede tutta una serie di passaggi in post-produzione. Se ti interessa approfondire questa tecnica, fammelo sapere nei commenti qui sotto. T'ho già accennato in un video un modo molto brutale per ottenere questo risultato, ti linko anche il video nella descrizione e nella card, ma insomma si può fare parecchio di meglio. Il giorno dopo visita ad Harvard e anche qui qualche scatto da turista riesce a portarlo a casa, ma sulla strada del ritorno mi ero organizzato per scattare questa immagine di una autostrada frequentatissima. Qui vedi il traffico tutto sfocato, anche questa realizzata con una tecnica che ti spiegherò sul canale, dunque iscriviti. Il giorno dopo di nuovo il meteo non ha certo collaborato, ma io volevo scattare un po' di foto per strada, un po' di street e anche delle altre cose che mi mancavano per dei tutorial che stavo preparando, per cui
Di nuovo mi sono organizzato in una zona di Boston dove i miei compagni di viaggio stavano da Macy's e io mi sono cercato delle location là intorno che sono poi quelle che vedi questa foto qua per esempio. Macy's si trova esattamente alle mie spalle, così come quest'altro scatto che ci tenevo a fare con una tecnica particolare nota le lancette dell'orologio. Insomma, c'erano delle foto che ancora volevo fare e mi sono organizzato per poterle scattare, sempre cercando di arrecare il minor disturbo possibile ai miei compagni di viaggio. Durante tutto questo viaggio ho sempre fatto da interprete con tutti quanti, li ho aiutati quando magari non riuscivano a comunicare in maniera efficace con i locali. Insomma, ho messo a disposizione quello che potevo per rendere la loro esperienza la migliore possibile e di conseguenza ogni tanto grattare un po' di tempo per perderlo nelle foto che volevo realizzare. L'ultimo giorno la pioggia l'ha fatta da padrone, il pomeriggio avremmo avuto il volo, la mattina l'abbiamo passata nella USS Constitution, anche questa una visita simpatica, insomma la nave è molto bella da vedere, oltretutto gratuita, ma soprattutto girando in macchina così un po' a caso per i sobborghi di Boston, anche qui abbiamo trovato un sacco di posti interessanti. Ai più attenti non sarà sfuggita questa foto, che è un posto che in effetti hai già visto in un tutorial che ho girato appunto nell'appartamento in cui vivevamo a Boston, e lì ti ho parlato dell'attrezzatura che ho portato con me in questo viaggio, la poca attrezzatura accuratamente scelta, e credo che alla luce di tutto quello che ti ho raccontato in questo video, dunque su come l'ho utilizzata e come l'ho adattata alle varie situazioni che mi sono trovato ad affrontare, valga la pena guardarlo o riguardarlo se lo hai già visto. Te lo linko qui accanto, dagli un'occhiata. Io ti ringrazio per aver guardato questo video, dammi una mano col canale, iscriviti, condividi questo video, metti un bel like, ma soprattutto ricordati, non smettere mai di imparare. Ci vediamo nel prossimo video.